pigiama sulla cima del Monte Matto, domandò Esteve. Il Sarvanot taceva. Esteve aveva sempre sognato di salire sul Monte Matto ed ora finalmente era lì. Si vedeva tutto. Lo sguardo, trasportato dal vento, si tuffava dal Monviso, si immergeva nel mare, planando su pianure, colline, fino alla terribile nebbia nera. La nebbia nera. La nebbia della dimenticanza. Avvolge, imprigiona, divora, distrugge e soprattutto getta nell'oblio, in un abisso da cui è impossibile fare ritorno. Scendeva una lacrima sul suo viso rugoso. Il Sarvanot parlò. Diceva il vecchio saggio della tribù Mohawk: triste vedere la gente cercare di uniformarsi agli altri per essere tutti la stessa cosa. Ebbene, noi siamo come i fiori della terra. Sarebbe davvero triste, una noia, uscire dalla propria casa e non vedere che pratoline, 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 pratoline nere e bianche. Un popolo diverso, dalle idee, dalle credenze diverse. Ecco ciò che rende la vita molto più interessante. Tutto ciò che vedi dura da poco, Esteve. La nebbia coprirà tutto e diventeremo libri dimenticati in biblioteche di polvere. Vieni, ti porto a conoscere. Racconti di una cultura diversa, di terra occitana, ma come faccio a viaggiare se non mi hai nemmeno dato il tempo di mettere le scarpe? Non serviranno le scarpe per questo viaggio. A piedi nudi sarà più facile sentire il calore della terra. Sei come un albero, i piedi saranno le tue radici e ricorda, le radici devono essere ben salde alla terra, altrimenti l'albero muore! Il Sarvanot afferrò quindi Esteve per un braccio e con un balzo
caso saltarono giù dal Monte Matto, precipitando fino a Valdieri. Atterrato dolcemente sulla piazza del paese, Esteve alzò gli occhi. Il sole si stava nascondendo dietro alcune nuvole ed una fredda goccia lo colpì in fronte. Dal cielo minaccioso una voce li avvertì: rifugiatevi alle grotte del bandito, è in arrivo un temporale. Detto questo, l'enorme nuvola accompagnò la loro corsa tuonando la ramà, la poesia della pioggia.